Sì, non mi pare, mi prego! E qui! Non le godarli, combattono in cappucciati! Dannazione! Meglio andarsene! No! Sono troppo bella per morire! Alcuno dovrebbe fermarti! A per razza, cominci a profanare il mondo! Lasciatemi in pace, mi prego! Lasciatemi in pace! Avete perduto il senno! Saremo lieti di gettarti nell'arno, amico! Nessuno sentirà la tua mancanza, Ne cercherai di... Vedi di non creare guardia, chiaro! No! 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 E' stato un giovane rome determinato, all'attività di roma. Avanti, su! Non siate timidi! Fate largo! Lazzù! Inseguitelo! Forza! Non lo vedo! Dov'è? Eccolo! Prendiamolo! Stai lontano da me! Diamine! Non lo vedo! Perdona! Non uccidemi! Prego! Grazie a tutti Se riesco a tenere a freno la lama e a seguirlo, mi condurrà dai suoi fratelli templari. Avrò altri nomi per il mio elenco. Non mi hanno visto, questo è certo. Il mio giornato è una vera fortuna. Il mio giornato sarà per me. Ma che avete? Verdura fresca di giornata! Qui c'è solo il meglio! State attenti, quest'uomo è un imbroglione! Non t'attegni retta! Bello, maiale! Tutto freschissimo! Che state complottando tu e gli altri, Jacopo? Per l'eroe dobbiamo pregare... Denaro! Odio! Evviva! Guantini! Denaro! Cosa? Oro! Guantini! Dove? Guantini! Denaro! Evviva! Guantini! A Puglione! E tu, che cosa ho fatto? E' così, dai! E' così da! Dai! E' la legna! Non lo voglio, no? Eh? Non lo voglio, ma tanto! Dio del cielo, finirà col far del male a qualcuno? Dio del cielo, finirà col fuoco! E infine penzolerai dal palazzo della signoria! Forza! Che la porgine vi protegga, amico! Luttate contro questi luni di porci! Inizieremo col fuoco! Vuoi la lettera accendata da pennazio? Ci sono altri tempi, amico! Avanti, mi stai annoiando! Diavolo! Ora voglio la sua testa! Hai intenzione di starte nell'impalato? Bastardo! Ma... Questa è sistemata! Grazie a tutti. Quanti? Quanti altri sono responsabili della morte di mio padre?